La vita non è un semplice respirare, ma molto altro. È un complicato intreccio di nuovi incontri, con conoscenze di vecchia data. Un ballo che cambia sempre i passi. È cercare nei desideri l'immagine del proprio futuro e credere di avere il tempo per aspettarlo. È sentire che odore ha la vita, potermi alzare, ora, baciarti e sentire che sapore hai. Quando tutto questo viene meno, allora la vita è finita, anche se si continua a respirare. Sai che giorno è oggi? È il giorno della festa. Guarda. Non pensavo mi andasse più. Era tanto tempo che non lo mettevo. Ti piace ancora? Stai attento che da un giorno all'altro ti cambio con uno più giovane o più ricco o tutte e due. Ehi, scemotto, scherzavo. Senti quanta gente stanno iniziando. La vita è un giro di valzer, una sequenza così lunga di volteggi da far girare la testa. È un ritmo che ti contagia, anche se avevi scelto di stare fermo lì, seduto a guardare gli altri. È una danza con indecisioni fatali, ingressi fuori tempo. È la seduzione di una donna con cui giocare a nascondino e sperare di essere scoperti. Perché la vita è, più di ogni altra cosa, un passo a due. La scelta di muoversi assieme per dividere il peso, la fatica, ma soprattutto per raddoppiarne i sorrisi. Mi scusi, signorina, mi concede questo ballo? E il prossimo? E quello dopo ancora? E tutti quelli che verranno? La nostra vita è stata una danza, dove giro dopo giro cambiava ogni cosa attorno a noi. Ma siamo rimasti incollati, come due inseparabili, sposati fin dal primo sguardo, stretti in un abbraccio, anche quando le mie gambe hanno iniziato a dimenticare i passi, divenendo incerte. Tu allora mi hai retto con tutta la forza che avevi, per darmi l'illusione di essere ancora un uomo. Poi, giro dopo giro, non mi è rimasto più neppure un filo di fiato per dirti grazie. Mentre la musica trascinava un patetico valzer, il mio corpo è divenuto un vecchio albero e le mie braccia rami.
immobile, a pregare ad ogni giro che fosse l'ultimo. C'è stato un tempo in cui ho vissuto ed un altro in cui ho guardato gli altri vivere. Poi c'è stato un giorno in cui non sono più riuscito neppure ad affacciarmi e così le uniche finestre oltre cui guardare sono diventati quadri. Quando vorrai trovarmi, cercami lì. Ho cavalcato senza tregua i puro sangue della Colleoni. Ho confessato tutte le mie paure alle lune di Serafini. Mi sono perso mille volte negli universi di Chionna ed ho compatito la giovane Daphne di Musardo, divenuta legno come me. Poi d'improvviso c'è appena il tempo per un solo passo, per cambiare l'ultima volta. Il tempo di pensare a te, che in questi anni, in cui sono stato immobile e silenzioso, sei diventata i miei gesti e le mie parole. Che hai scambiato le notti col giorno per non lasciarmi mai da solo a fissare la vita. Aspettami. Lasciali entrare. Col sorriso, però. Che ci siamo fatti troppe risate per piangere proprio oggi. Ed ora stringimi. È il nostro ultimo giro di valzer. Amore mio. Non c'è cosa più triste di un padre che non ama.